Non posso più sperare, non spero più. Non posso più credere a nulla, a nulla. A nulla, mia cara? Oh, via, non parlerai mica sul serio. Ma sì, cerco. Rocchezze piccola. Se davvero tu non credessi più a nulla, io non potrei essere qui. E invece eccomi. Suda, brava, via quelle lacrime. Non puoi andare al ballo in questo stato. Al ballo? Ma io non ci vado. Sì che ci vai, ma dobbiamo sbrigarci, perché anche i prodigi richiedono un po' di tempo. I prodigi? Guarda, ma dove l'avrò messa, la mia bacchetta magica? Ero sicura di... Bacchetta magica? È strano. La porto sempre con me. Ma allora dovete essere... La tua madrina l'ha fatta smemorina. Ma dove sarà quella bacchetta? Oh, che sbadata. L'avevo messa via. Hai visto cosa ha fatto? Cucco, come avrà fatto? Vediamo un po'. Direi che la prima cosa che ti occorre è una bella zucca. Una zucca? Allora, le parole magiche... Cucco, come avrà. Cucco! Che val di più è bibidi-bobidi-bu Salla gaddola, mencica-bola, bibidi-bobidi-bu Fa la magia tutto quel che vuoi tu Bibidi-bobidi, bibidi-bobidi, bibidi-bobidi-bu Oh, guarda, guarda! Non è magnifica, eh? Che ne dici te? Oh, è magnifica! Lo è, che ne dici tu? Ora ad una bella carrozza come quella dovresti attaccare... di topi Oh, ho trovato, sai? E faremo un tiro a quattro, vedrai E' più facile a farsi che a dirsi oramai Bibidi-bobidi-bu Oh, bella, questa com'è? Ce ne sono solo tre E il quarto dov'è? Ah, sei là! Bibidi-bobidi-bu Oh, povero Vigilio! Gli sta bene, direi Dove eravamo rimasti? Ah, sì, certo Non puoi andare al ballo senza un... un cavallo Ah, un altro? Ma stasera hai diritto a godere anche tu Ti metto a cassetta lassù Non sarai più un destriero o un palto cocchiero Bibidi-bobidi-bu Oh, ci siamo, direi Soltanto vorrei un tocco finale E sei tu Tobia, dico a te Tu farei dalla che? Bibidi-bobidi-bu Bene, bene, salta dentro, cara, altrimenti ti farai tardi Ma io... Via, via, non cercare di ringraziarmi Oh, no, cioè, sì, ma... ma... non vi sembra che il mio vestito... Sì, è molto carino, molto... Santo cielo, piccola, non puoi andare così No Sei metri di velo, colore del cielo Quest'anno è di moda qua giù Ci ho pensato un po' su Ma vedrai che bijù Oh, ma che meraviglia Avete mai visto un vestito così bello? E guardate, scarpette di cristallo Ma è come un sogno Un sogno meraviglioso divenuto realtà Eh sì, mia cara Ma come tutti i sogni Beh, ho timore che non potrà durare a lungo Solo fino a mezzanotte e poi... Mezzanotte? Oh, grazie Oh, no, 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 aspetta un momento Non ti dimenticare, piccola Che a mezzanotte precisa l'incanto finirà E tutto tornerà come era prima Oh, sì, capisco, ma... È molto più di quanto non osassi sperare Dio ti benedica, cara E ora... Santo cielo, è tardi, sai Perdi il ballo se non vai Vai, divertiti alla festa Al galoppo, resta su Bipidi bambidi, bipidi bambidi, bipidi bambidi Marte Lancerlio No, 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 ne, non, Allah Alla inter Vera Ma come da tongue Grazie a tutti.